Che cosa è il bruxismo? Con la parola bruxismo si indica in genere lo strofinamento dei denti fra di loro, cioè il contatto fra i denti dell'arcata inferiore e quelli dell'arcata superiore, non soltanto il contatto ma anche lo strofinamento nell'ambito del tavolato occlusale. Il bruxismo è parente di un altro tipo di movimento, di comportamento, che è lo stringimento dei denti. Cioè i denti possono essere tenuti a contatto e strofinati fra di loro, e siamo nel bruxismo, oppure essere tenuti a contatto con forza senza movimenti di strofinamento. Entrambi questi comportamenti sono definiti in maniera più generale parafunzioni. Perché parafunzioni? Perché la funzione primaria della dentatura, sia nell'uomo che negli animali, è quella masticatoria. Quindi è una funzione digestiva. Tramite i denti si effettua la prima fase puramente meccanica della digestione, che consiste nel triturare proprio meccanicamente il bolo alimentare, cioè gli alimenti, e farli diventare ingoiabili e quindi digeribili. Questa è la funzione. Poi nell'ambito degli esseri umani e anche di alcuni animali, di alcuni primati, la dentatura acquisisce anche delle funzioni secondarie, che sono funzioni generalmente sociali. Negli esseri umani i denti vengono usati per sorridere, vengono usati per parlare, vengono usati per esprimere certe volte anche atteggiamenti di aggressività, cosa che condividiamo con alcuni animali, no? Quando un animale arrabbiato mostra i denti, no? Esprime aggressività. E quindi il concetto di funzione è abbastanza elevato, abbastanza ampio, si amplifica molto nell'uomo. Il concetto di parafunzione lo completa, ossia la parafunzione è una funzione para, cioè una funzione presso. C'è una funzione che abbiamo detto prima e c'è un uso non puramente perfettamente funzionale, che è invece un uso che appoggia la funzione, sotto certi aspetti ne prende alcune devianze. Lo stringimento dei denti e il bruxismo sono parafunzioni. Che cosa significa? Significa che fanno parte di una funzionalità più generale di tutto il corpo in determinate situazioni. Quali sono queste determinate situazioni? Sono, per esempio, situazioni di pericolo. Quando un animale si trova in pericolo, perché per esempio predato, o si trova in pericoli anche fisici, un incendio, una frana, un momento in cui l'animale percepisce, una situazione in cui l'animale percepisce la possibilità di essere soppresso, l'animale in genere mette in azione due tipi di comportamento diversi. Il primario è un comportamento di fuga. L'animale, se può, in una situazione di pericolo, scappa. Se condizioni ambientali particolari non permettono all'animale di scappare, l'animale si prepara alla lotta, al combattimento. Quindi fuga e lotta. Entrambi queste reazioni, entrambi questi tentativi di soluzione di una situazione critica sviluppano un comportamento particolare. La fuga sviluppa un comportamento che ha una base muscolare flessoria, mentre la lotta ha una base muscolare estensoria. Se noi appoggiamo una mano a una stufa rovente, il nostro riflesso nocicettivo,
ossia quello che percepisce, in cui noi riusciamo a percepire il danno, cioè la noxa, la nocività, nocicettivo, ci porta a flettere il braccio per allontanare la mano dal calore. E la stessa fuga, intesa come corsa, è un alternarsi di movimenti flessori ed estensori. Si possono fare alcune osservazioni anche nella vita di tutti i giorni. Se noi mettiamo un animale, per esempio un insetto in pericolo, l'insetto innanzitutto fletterà tutti i suoi arti e quindi si appallotorerà, e nel momento in cui lo stimolo continua allargherà, estenderà tutti gli arti e comincerà a organizzare una sorta di stabilizzazione. Perché questo? Perché ovviamente invece la seconda parte della reazione al pericolo è una reazione di combattimento, e la reazione di combattimento incomincia sulla stabilizzazione della postura, ossia l'animale mette in azione i muscoli estensori, che sono quelli antigravitari, per stabilizzare la postura e cercare di non perdere l'equilibrio, perché nel momento che l'animale perde il suo contatto stabile con la superficie terrestre, quindi cade, l'animale è già sconfitto in un combattimento. Quindi la lotta è basato su movimenti estensori, la fuga in movimenti flessori. Quando noi, tornando all'ambito della bocca, ci mordiamo la lingua, automaticamente apriamo la bocca perché il dolore della lingua scatena un riflesso nocicettivo che è di fuga e quindi è flessorio, no? Quindi che cosa facciamo? Flettiamo la mandibola, la flessione della mandibola è intesa come apertura della bocca, e quindi scarichiamo il carico dei denti dalla lingua che ci fa male. Ma se noi abbiamo una situazione in cui dobbiamo combattere, mettiamo in azione un movimento estensorio anche a livello della bocca, e quindi stringiamo i denti, movimento estensorio che è inteso quello della chiusura della bocca, antigravitario, la mandibola viene tenuta su contro la gravità che la tirerebbe giù. È chiaro che prendere un pugno a bocca chiusa è meno rischioso che prenderlo a bocca aperta, cioè rischiamo meno danni perché a bocca aperta la mandibola è tenuta soltanto dall'articolazione temporomandibolare e non dal contatto dei denti, e quindi può essere dislocata con maggiore forza e per maggiori estensioni. Quando noi abbiamo un ostacolo, un contatto fastidioso a livello delle arcate dentarie, che può essere un residuo alimentare, un'otturazione alta, una corona odontoiatrica fatta in maniera inconsulta, quindi leggermente alta, oppure un dente che si rompe e quindi fa male in qualche modo, una carie dentaria, noi abbiamo due tipi di reazione che sono sempre le stesse: o una reazione di lotta o una reazione di fuga. Se scegliamo una reazione di fuga, tenderemo ad aprire la bocca e a non attivare il contatto che ci dà fastidio. Se invece scegliamo una reazione di lotta, cominceremo a cercare di eliminare il cosiddetto precontatto o interferenza occlusale, digrignandoci sopra, cioè cercando di eliminarlo, cercando di scacciarla via. Ecco, il bruxismo che cosa è? Il bruxismo è una reazione di lotta, quindi stringiamo i denti, e li possiamo stringere quindi quando avvertiamo in qualsiasi ambito del nostro ambiente, che sia un ambiente interno, quindi qualcosa nella bocca che ci dà fastidio, o qualcosa di esterno che lo avvertiamo come pericolo. Se siamo in una situazione di pericolo, possiamo attuare questa soluzione, questo tentativo di soluzione, che è quello di stringere i denti.